Buongiorno, sono Francesco Accomando, responsabile artistico dei progetti didattici di Teatro Club Udine. Lascio la parola per un saluto al presidente di Teatro Club Udine, Alessandra Pergolese. Buongiorno, eccoci al terzo incontro del progetto Ragazzi in Piazza. La conferenza di oggi affronta una parentesi storica cruciale del primo dopoguerra, ma con una chiave di lettura particolare: pensiero libero e spirito critico. Queste le lenti di osservazione della realtà in tutte le sue sfaccettature e contraddizioni, senza pregiudizi o luoghi comuni. E quindi arrivederci al prossimo appuntamento e come al solito vi auguro un buon ascolto. Grazie Alessandra. Ragazzi in Piazza, questo è il nome di un progetto basato su una nuova sinergia tra Teatro Club Udine e le scuole superiori di secondo grado di Udine Provincia. 4 conferenze a supporto dell'attività svolta dagli insegnanti con i propri studenti in ambito curricolare, spunti, stimoli di memoria sulla Grande Guerra e in particolare il primo dopoguerra, per comprendere da dove veniamo, chi siamo e decidere dove andiamo. Dopo le conferenze seguiranno attività di laboratorio, di ricerca e infine una giornata conclusiva nella quale gli studenti saranno protagonisti con le loro idee, le loro riflessioni, le loro voci, la loro creatività. Il progetto è realizzato con il sostegno della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia e la collaborazione con il Circolo Fotografico Friulano, l'associazione On Art, la Biblioteca Civica Ioppi e Udine Rete Libri, le biblioteche scolastiche. Per questa terza conferenza abbiamo con noi Antonella Sbuels, docente e scrittrice. Titolo della conferenza: Un mondo in bilico tra pace e guerra, D'Annunzio e l'avventura fiumana fra nazionalismi, trasgressioni, ribellismo e sogni di un mondo nuovo. Una comunicazione di servizio. Al termine dell'intervento del relatore ci sarà un momento per alcune domande da parte di insegnanti e studenti. Le domande dovranno essere scritte in chat e verranno rilanciate a voce da Alessandra Spangaro della segreteria di Teatro Club alla relatrice. Potete scrivere le vostre domande già durante la conferenza. La parola ad Antonella Sbuels. Vai pure Antonella. Sì, buongiorno, mi sentite? Non mi vedo. Buongiorno ragazzi, buongiorno ragazze. Eccoci qua. Buongiorno a tutti, mi spiace non potervi vedere dal vivo, ma parto subito con la nostra chiacchierata di oggi che spero vivamente vi possa interessare. E siccome mi piace partire sempre dalle belle domande e mi chiedo perché voi mi dobbiate seguire per un'ora su questa vicenda, cerchiamo di mettere a fuoco innanzitutto almeno 3 motivi fra i tanti possibili di interesse per questa vicenda così scomoda e così ingombrante a lungo per la storia italiana. Allora, primo motivo di interesse, ragazzi. Questa è una vicenda che ha per protagonisti ragazzi e anche ragazze, ma soprattutto giovani uomini, davvero appunto giovani o addirittura giovanissimi. Alcuni di loro, pensate, fuggono addirittura di casa o dal collegio per poter accorrere a fine. Ma il maggiore elemento che li contraddistingue da voi ovviamente è che questi ragazzi, la maggior parte dei quali, tutti quelli di spicco accanto ad Annunzio, hanno tra i 25, i 26 e i 27 anni, pensate. Tutti loro hanno vissuto la Grande Guerra. E da quella guerra non si poteva mai ritornare incolume, ragazzi. Quindi tutti questi giovani uomini portavano dentro di sé l'inferno psicologico di una guerra combattuta nelle condizioni più disumane e più agghiaccianti che noi possiamo immaginare. Secondo motivo di interesse. In un secolo sono pochi i luoghi e i momenti strategici della grande storia, cioè i momenti e i luoghi in cui davvero si possa ancora ridefinire il futuro, in cui gli eventi cominciano a disegnare la possibilità di un mondo nuovo. Nel secolo scorso, Fiume, 1919 e 1920, rappresenta uno di quei momenti e di quei luoghi strategici. Provate ad immaginarvi tutto questo. L'Europa è letteralmente in ginocchio. Si è suicidata, per usare un termine
utilizzato da diversi storici con la Grande Guerra, e si trova di fronte ad un bivio. Quale strada prenderà l'Europa in questo momento di Big Bang dei grandi eventi storici? Sceglierà la pace o la guerra? Sceglierà il consolidamento delle democrazie o i nuovi regimi totalitari? Sceglierà l'ascesa dei nazionalismi o sovranismi, come oggi li definiremmo, o la ricerca di legami internazionali e di un nuovo assetto geopolitico che vada al di là, al di sopra di quei confini nazionali per i quali milioni di uomini erano appena stati inviati a farsi ammazzare e ad ammazzare. Questo è il secondo elemento. Terzo elemento di interesse di questa vicenda, ragazzi. Questa vicenda, a lungo chiamata impresa, ultimamente si predilige il termine avventura, le parole hanno un peso, non è un caso di imbarazzo anche nel definire questo esperimento. È stato a lungo rimosso e trattato in maniera estremamente laconica e semplificatoria dai manuali di storia. In altre parole, si tratta di una vicenda tutto sommato semplificata e ridotta a poche righe, perché ci ha in qualche modo evocato imbarazzo, disagio, per molto tempo. Ma quando si forniscono interpretazioni e risposte semplici a questioni complesse e a domande complesse, e questa è una vicenda che rinvia a domande complesse, voi dovete avere veramente la curiosità intellettuale di andare a fondo, di esplorare, di non accontentarvi di risposte semplici a domande complesse, perché le risposte semplici sono quelle che stanno alla base degli slogan, e degli slogan non dobbiamo mai e poi mai accontentarci. E allora, detto questo, elencati questi che sono soltanto i primi tre motivi di interesse per questa vicenda così controversa, incandescente e tormentata, vi direi che possiamo partire. E partiamo pure anche con le immagini. Ne ho scelte alcune per voi, non moltissime, ma che vi dovrebbero permettere di seguire più da vicino questa vicenda. L'impresa fiumana inizia in un giorno di sole, l'11 settembre, un giorno ancora caldo, di fine estate, l'11 settembre del 1919, quando ad un poeta, Gabriele D'Annunzio, viene richiesto da alcuni esponenti del Consiglio italiano della città di Fiume di porsi alla guida di alcuni reparti ribelli, circa 2000 uomini. Chi era D'Annunzio? Brevissimamente. Gabriele D'Annunzio, poeta e scrittore di notevolissima fama anche all'estero al tempo, non era soltanto un poeta, non era soltanto uno scrittore, non era soltanto un ultra cinquantenne che comunque aveva, anche se da privilegiato, partecipato alla Grande Guerra e rendendosi protagonista di vicende estremamente eclatanti e assolutamente che avevano colpito l'immaginario collettivo. Gabriele D'Annunzio, uomo che intere generazioni di italiani hanno letteralmente amato e intere generazioni di italiani hanno letteralmente odiato, era forse tra tutti gli scrittori e poeti dell'epoca quello che potrebbe più facilmente essere paragonato ad un vostro moderno influencer. Io non so chi voi amiate, so che ne avete tanti, ma sicuramente D'Annunzio era stato in grado di influenzare profondamente l'immaginario collettivo del suo tempo. In questo momento gli viene richiesto di porsi alla guida di questa impresa. Lui parte da Venezia, accetta, è febbricitante, parte su un modello di decappottabile Fiat rossa che costava una cifra allucinante, raggiunge Ronchi, che da allora verrà chiamata non a caso Ronchi dei Legionari, vicino a noi quindi naturalmente, e si pone alla guida di alcuni reparti ribelli dell'esercito italiano. Qui lo vedete sulla sua Fiat, lo vedete durante quel viaggio. Sia chiaro ragazzi, la vicenda prende assolutamente di contropiede il governo italiano, presieduto all'epoca da Francesco Saverio Nitti. Qual è lo scopo di Fiume e dei fiumani, scusate, di D'Annunzio, e dei fiumani che D'Annunzio si sono rivolti? Quello di attuare con un'azione di forza un'occupazione militare di Fiume che consenta di ottenere l'annessione della città all'Italia.
Fiume, infatti, è reclamata sia dall'Italia sia dal nascente stato dei serbi, croati e sloveni, sostanzialmente la futura Jugoslavia. Quindi in questo momento è una città dilaniata e reclamata da due stati diversi tra loro. D'Annunzio si pone dunque alla guida di circa 2000 soldati. La maggior parte di loro sono desertori. Lungo il percorso a Cantrida viene predisposto in tutta fretta un posto di blocco, costituito essenzialmente da bersaglieri, che fermano D'Annunzio, intimano l'Aute e gli chiedono di arrestarsi. D'Annunzio molte cose, probabilmente un uomo anche per certi versi antipatico, spinoso, dalla personalità complessa, ma è indubbiamente anche un uomo carismatico. Scende, mostra il petto che è ricoperto da medaglie, si rivolge all'ufficiale e chiede: bene, se lei ritiene che questo sia giusto, mi spari pure qui sul petto. Come potete immaginare, l'ufficiale sconcertato e preso di contropiede si mette da parte e lo lascia passare. Non solo, ma sembra che addirittura, provate ad immaginarvi la scena ragazzi, molti di quei soldati inviati ad arrestarlo, dopo un suo breve discorso, in qualche modo irretiti, decidono addirittura di seguirlo. E allora D'Annunzio arriva a Fiume, che lo accoglie in qualche modo, almeno nella sua componente italiana, in un clima di assoluta festa. Proviamo pure a procedere e vediamo come compare Fiume e le sue vie con la prossima immagine in quel settembre del 19. Scorriamo pure. Ecco, questo è uno dei momenti in cui D'Annunzio rivolgerà uno dei suoi comizi alla cittadinanza fiumana. Questo è il Palazzo del Governo, saranno molti i momenti di questo tipo. Ma allora dobbiamo a questo punto allargare con uno zoom la nostra osservazione alla città di Fiume. Per capire tutto questo dobbiamo capire quello che stava succedendo in Italia, in Europa, e anche che cos'era e che cosa rappresentava la città di Fiume agli occhi degli italiani e degli europei del tempo. Allora, innanzitutto Fiume era una città ricca, una città portuale, un porto, che nel corso dei secoli era stato parte integrante dell'impero austro-ungarico, per un breve periodo aveva fatto parte anche del Regno d'Ungheria, di nuovo era stato integrato nell'impero austro-ungarico e poi era diventata una sorta di porto franco. Quindi una città ricca, vitale, che vedeva traffici commerciali estremamente vivaci e che all'indomani della Grande Guerra si trova ad essere contesa sia dall'Italia sia dal nascente stato appunto dei serbi, croati e sloveni. Città contesa. In questo momento si sono venute, non dimentichiamo che è una città, diciamolo, multiculturale, multietnica, multilinguistica. Qui vivono da sempre in un crogiolo linguistico, etnico e culturale raro, tutto sommato, molte diverse popolazioni. C'è una forte componente italiana, secondo un censimento del 1910, il 51% della popolazione cittadina è effettivamente italiana, ma il 49% più o meno della popolazione rimanente è costituita da, ovviamente, croati, un'importante componente collettività tedesca, ungheresi, e poi non dimentichiamolo, ve lo raccomando, perché purtroppo c'è in agguato un destino drammatico su questa comunità, esiste anche una fiorente comunità ebraica fiumana. Quindi città che vive di contatti, di confronti, di lingue diverse. E in questo momento si sono venuti a costituire due diversi consigli cittadini, quello croato e quello italiano. Il consiglio cittadino italiano è quello che si è rivolto a D'Annunzio chiedendogli appunto questa sorta di occupazione militare e comunque di atto di forza, che ha soprattutto lo scopo di forzare la mano ai potenti che intanto siedono ai trattati di pace di Parigi. Allarghiamo allora ulteriormente, per un attimo, la nostra osservazione lontano da qua, a Parigi.
A Parigi si sono riuniti tutti i grandi popoli che hanno vinto la guerra ai trattati di pace che dureranno circa un anno, d'accordo? Dal 19 al gennaio del 1920. Sono trattati molto studiati dalla storiografia, perché qui purtroppo avvengono, come dire, nell'ambito di questa trattativa di pace si sta ridisegnando l'intera mappa europea, l'intero assetto geopolitico dell'intera Europa. Purtroppo però escludendo e addirittura umiliando, mortificando i popoli vincitori. Da subito, nell'ambito della conferenza di pace di Parigi, sono due ragazzi, due essenzialmente, le posizioni e le fazioni che si contrappongono, fieramente fra di loro, diversissime. Due i grandi protagonisti. Uno è il francese Clemenceau, una vecchia volpe della diplomazia europea. Clemenceau vuole, secondo me, non soltanto essere capo di un paese che ha vinto la guerra, ma anche essere capo di un paese che sta vincendo la pace. Cioè intende portare a casa il maggior numero possibile di annessioni territoriali, utili per la Francia. E quindi impone sul tavolo di pace la vecchia logica annessionistica ottocentesca, miope a mio parere, ma non soltanto parere mio, naturalmente, ma di molti storici, delle vecchie annessioni territoriali. Quale nucleo di questa logica? Chi ha vinto si piglia tutto. È qualcosa di estremamente pericoloso, perché qui, in questo contesto, soprattutto il popolo tedesco verrà umiliato, verrà privato di moltissime terre, di moltissimi territori, e purtroppo, come sapete, questo, tra le due guerre, tra la prima e la seconda guerra mondiale, finirà per essere nient'altro che un lungo, relativamente lungo periodo di interregno di pace tra la prima e la seconda guerra mondiale. Clemenceau, comunque, questa è la sua posizione. Contrapposto a Clemenceau il presidente americano Wilson, che invece porta sul tavolo della trattativa di pace un principio assolutamente nuovo, moderno, trasgressivo per certi versi, il principio di autodeterminazione dei popoli. Sono costretta a semplificare tutto in maniera brutale oggi con voi ragazzi, perché il tempo a disposizione è poco e questa vicenda è talmente interessante e ricca di sfumature che ci vorrebbe molto più tempo per poter entrare nei dettagli. Diciamo però, semplificando, che il principio di autodeterminazione sostenuto e portato avanti da Wilson sostanzialmente crede fortemente invece in un diritto dal basso, democratico, da parte delle popolazioni, di far sentire la propria voce, di esprimere le proprie opinioni in relazione alla, tra virgolette, madrepatria di cui queste popolazioni vorrebbero entrare a far parte, o di esprimere un'eventuale posizione nei confronti di eventuali autonomie. È, in altre parole, un principio estremamente moderno per molti versi, e non è a caso che a Wilson verrà assegnato il premio Nobel per la pace, proprio perché ci si rende conto che questo principio potrebbe essere assolutamente nuovo e dare finalmente voce alle popolazioni stesse, ai cittadini, anziché imporre loro delle decisioni fatte calare dall'alto, secondo principi autoritari e secondo vecchie logiche annessionistiche. Chi prevale però in questa conferenza di pace? Prevale in realtà la logica della vecchia volpe francese di Clemenceau, che riuscirà a portare a casa annessioni territoriali importanti e a decidere di ridisegnare la mappa geografica europea secondo gli interessi dei popoli vincitori. Tra quei popoli vincitori, ovviamente, c'è l'Italia, ma attenti, l'Italia forse paradossalmente nel suo assetto sociale del dopoguerra, di questo primo tormentato, sofferto dopoguerra, è molto più simile ai paesi che l'hanno persa quella guerra, perché è un paese in ginocchio. Capiamoci, tutta l'Europa è in ginocchio in questo momento così difficile, ragazzi, ma alcuni paesi sono veramente devastati. L'Italia è tra quelli. L'Italia ha un'economia in ginocchio,
e non ha ottenuto le annessioni territoriali nelle quali sperava. Ma non solo, sono soprattutto gli italiani che avevano combattuto nella Grande Guerra a sentirsi in qualche modo raggirati. Nei momenti più difficili, dopo Caporetto per esempio, con quale tipo di promesse gli esasperati soldati italiani, soldati contadini italiani, non dimentichiamoci che la maggior parte di loro erano contadini naturalmente in quel tipo di Italia del tempo, erano stati esortati a tenere duro, a non mollare, a riprendere con nuova lena una guerra che univa, lo sappiamo ragazzi, armi ancora migliorari a nuove armi modernissime. Una guerra terribile. Erano stati esortati a riprendere a combattere soprattutto con la promessa della distribuzione delle terre. Ed era una promessa a cui ovviamente quegli uomini erano estremamente sensibili. Ma alla fine della guerra la distribuzione promessa delle terre non avviene. Non avviene quasi mai, se non in minima parte. E quindi questi uomini si ritrovano terribilmente arrabbiati in un paese in ginocchio, in un paese in cui non si sentono, come dire, apprezzati per lo sforzo immane che hanno sostenuto durante anni di guerra. E allora che cosa succede? Succede che l'Italia è attraversata letteralmente da una grande rabbia, un grande dolore, un enorme rancore. L'Italia è arrabbiata, molti italiani sono arrabbiati. Lo stato d'animo dei reduci è qualcosa, la loro rabbia è qualcosa che va capita fino in fondo, perché se non capiamo quella rabbia e quel dolore non possiamo assolutamente comprendere nulla dell'impresa di Fiume. Questa impresa barra avventura è comprensibile soltanto alla luce del clima arrabbiato, surriscaldato, sofferto del primo dilaniato dopoguerra italiano. D'accordo ragazzi? In questa Italia si è diffusa una parola chiave che è come una bomba pronta a deflagrare. L'immagine è stata coniata nel 1918, all'indomani della fine della guerra, da Gabriele Annunzi. Vittoria mutilata. A noi sembra una parola chiave così, in qualche modo astratta, ma guardate che i mutilati all'epoca si vedevano ad ogni angolo di strada, in ogni piazza, erano sotto gli occhi di tutti, erano uomini privi di un braccio, di una gamba, di un occhio. E molto peggio erano i loro nervi, la loro anima dilaniata. Quindi parlare di vittoria mutilata significava fare leva su un'immagine che era assolutamente alla portata di mano, degli occhi, della sensibilità, dell'attenzione di ogni italiano e di ogni italiano dell'epoca. E questa immagine che indica una vittoria parziale, imperfetta, mutilata appunto di alcuni territori importanti, si fa largo, si diffonde nell'Italia del tempo. Ed è quella che accende ulteriormente gli anni. Ma torniamo a Fiume. Eccoci qua. Vediamo la popolazione che si raduna appunto nella città di Fiume. Lo fa da subito, fin dall'arrivo di Gabriele Annunzi. Subito dopo l'arrivo a Fiume da parte di Gabriele Annunzi e dei suoi circa 2000 legionari, il comando interalleato al quale la città era stata affidata lascia la città. Era costituita da truppe inglesi, francesi, americane. Abbandonano la città che a questo punto viene posta sotto il controllo dei legionari fiumani di Danese. La cosa, quindi, non dimentichiamo, questa vicenda prende l'avvio come una vicenda di stampo puramente nazionalistico e di carattere militarista. È un colpo di forza con cui si vuole forzare la mano ai potenti riuniti al trattato di pace della conferenza di Parigi per far leva, per in qualche modo convincerli all'annessione della città all'Italia. Ma la cosa interessante, la cosa che qualche anno fa mi ha spinto a scrivere un libro su questo e a documentarmi per molto tempo su questa vicenda, è che Fiume diventa subito qualcosa di molto più complesso, di molto più affascinante, non soltanto una città occupata militarmente da migliaia di uomini, ma un simbolo
e quindi cerchiamo di mettere a fuoco che cosa diventa fiume, che si trasformerà in quella che una studiosa che si è a lungo occupata di questa vicenda ha definito una controsocietà sperimentale. In sostanza, migliaia di uomini, ragazzi, e anche di donne, meno ovviamente, circa 300 saranno dei legionari, non sono poche però, ma migliaia di uomini, di giovani uomini, cominciano ad arrivare a Fiume non soltanto da tutta Italia, ma letteralmente dai vari angoli dell'Europa e talvolta addirittura dagli Stati Uniti, uno perfino dal Giappone. Chi sono costoro? È incredibile, qui dovrei veramente riuscire a raccontarvi tanto di loro e spero di riuscire perlomeno a darvi invece l'immagine di qualcuno di questi protagonisti. Sono uomini che in qualsiasi altro contesto si sarebbero volentieri presi a cazzotti, appunto, letteralmente, perché sono gli uomini più diversi tra loro, di estrema destra e di estrema sinistra, monarchici e repubblicani, ex soldati drogati, non uso a caso questo termine, letteralmente drogati dalla violenza di 4 anni di guerra, perché la violenza purtroppo si finisce per fare la suffazione, ma anche artisti, scrittori, come il giovane Giovanni Comisso, che arriva qui giovanissimo e che poi diventerà un grande scrittore italiano, e che sarà amico di Guido Keller, altro personaggio interessante di questa impresa. Arrivano qui anche spiriti inquieti, ribelli, trasgressivi. Che cosa cercano tutti questi? Arrivano artisti, sindacalisti rivoluzionari, arrivano spie, faccendieri, come venivano allora chiamati. Arrivano anche persone da luoghi come appunto gli Stati Uniti o come altre zone dell'Irlanda, che in qualche modo vedono in Fiume una piccola città che sta cercando comunque di tentare una propria via, discutibile, spinosa, probabilmente anche cosparsa di errori, ma una propria via per non tornare al vecchio mondo. L'elemento che vorrei che metteste a fuoco, perché davvero questo mi pare l'elemento più interessante di questa vicenda, è che qui che cosa praticamente unisce questo magma di umanità varia, composita, eterogenea, che confluisce a Fiume, città che diventa appunto una sorta di enorme, potente catalizzatore di umanità varia ed eterogenea. Tutti costoro sono, secondo me, attirati da una confusa ma luminosa percezione che un mondo è finito. La vecchia Europa si è suicidata. A quel mondo non si può fare ritorno. E tutti sono alla ricerca di un nuovo mondo, di un nuovo tipo di società. Perché qui non abbiamo soltanto soldati, come vi dicevo, ma qui abbiamo personaggi che fonderanno addirittura una lega delle nazioni che si contrappone, oppresse, che si contrappone alla Lega delle Nazioni, diciamo l'antesignano dell'ONU, che invece univa, secondo la percezione del tempo, soltanto le nazioni più ricche e più potenti. E qui verrà anche firmata una Costituzione modernissima per molti versi, la Carta del Carnale. Procediamo pure con le immagini. Nella prossima credo che vedrete ancora Fiume. Andiamo pure avanti. Questo è uno dei palazzi di Fiume. Purtroppo l'immagine è piccola, ma piena di stendardi che rappresentano una serie di simboli. Procediamo ancora. Qui vediamo D'Annunzio sullo SVA. Lo SVA è uno dei modelli d'aereo che vennero utilizzati ampiamente durante la guerra e questa immagine ci ricorda i voli dimostrativi che vennero fatti, ovviamente in segno di protesta, per portare avanti la causa di Fiume. Molto brevemente vi dico questo. Nel gennaio del 1920 una delegazione di fiumani raggiunge Parigi e la conferenza di pace di Parigi. Che cosa chiedono questi fiumani? Chiedono naturalmente di essere accolti da Clemenceau, da Wilson, dagli altri che siedono ai trattati di pace e di far arrivare la loro voce, di poter portare avanti le proprie opinioni, di essere ascoltati.
non vengono minimamente presi in considerazione, nessuno se li fila. E allora tornano indietro, ma a questo punto verrà fatto un volo dimostrativo. Voli cioè con degli aerei che, come potete immaginare, lo vedete anche in questa immagine, sono ancora aerei in parte di tela e di legno, ma un aereo pilotato da Cesare Carmignani, da uno dei legionari di D'Annunzio, raggiunge Parigi per dimostrare e lancia una serie, come aveva fatto D'Annunzio durante la Grande Guerra su Vienna, una serie di volantini che hanno lo scopo naturalmente propagandistico di colpire l'attenzione, l'immaginario dei parigini e di sollevare ovviamente l'attenzione, di suscitare scalpore e attenzione nei confronti della vicenda fiumana. Andiamo pure avanti con queste immagini. Qui vediamo D'Annunzio, arancio, in questo caso legionari, e come vedete sono alpini. Non dimenticate che intanto a Fiume stanno confluendo moltissimi disertori e persone di tutti i tipi, come vi ho già detto. Procediamo pure perché vorrei cominciare a permettervi di fare la conoscenza di alcuni di questi personaggi. Questo è Guido Keller. Un personaggio bizzarro, strano, ma sicuramente estremamente interessante ed emblematico di tanti altri giovani che raggiunsero Fiume. Guido Keller era nato nel 1892 a Milano da una famiglia di origine elvetica ed era stato un pilota tra i più noti, tra i più coraggiosi probabilmente, della squadriglia di Francesco Baracca durante la Grande Guerra. Vegetariano, naturista, omosessuale dichiarato, non era facile arrivare a questo in quegli anni. Raggiunge Fiume ed è l'unico della sua generazione che si permette di dare del tu a Gabriele D'Annunzio. È anche un artista, è anche uno scultore. Dopo la guerra avrà una vita estremamente, come dirvi, vivrà sempre in maniera piuttosto trasgressiva l'immagine della società, prima a Berlino, poi nell'America Latina, ma è uno dei personaggi che più si occupa di fondare, di fondare, per il momento mi fermo qui, la Lega dei Popoli Oppressi, che intende appunto far sentire la voce dei popoli che sono ancora sottoposti a grandi paesi imperialisti stranieri. Ecco allora che a Fiume si incominciano anche a tentare delle relazioni, dei contatti con l'Egitto, con l'Irlanda, con l'Armenia, con tutta una serie di popoli e di paesi che ancora stavano lottando in qualche modo per far arrivare il proprio desiderio di autonomia, la propria voce ai popoli più potenti, ricchi e colonialisti. Andiamo pure avanti con l'immagine. Pensate, a Fiume arriva anche per esempio uno scrittore giapponese, Shimoi, qui in uniforme di ardito. Siamo a Fiume nel febbraio del 1920. Andiamo pure avanti. Ecco, mi interessava molto farvi capire come questa vicenda fu importante anche per le donne. A Fiume, per 5 stagioni, fino a quello che verrà definito il Natale di Sangue, che avverrà nel 1920, perché tutta questa impresa durerà 5 stagioni, 16 mesi, da settembre del 1919, D'Annunzio entra in città il 12 settembre del 19, fino al dicembre del 1920. Durante questo periodo arrivano qui anche circa 300 legionari. A Fiume, per circa un anno, il clima è un clima che è difficilissimo descrivere, ragazzi. La città è una città in qualche modo in continua festa. Secondo molti è la città che più si avvicina alla Parigi del 68. Si fanno comizi, si marcia, si dibatte, si fanno convegni, si ascoltano concerti, si discute, anche i rapporti tra i sessi sono più liberi. C'è anche diffusione di droghe, cocaina per esempio. La cocaina purtroppo si era diffusa enormemente durante la Grande Guerra. Quello però che mi preme farvi notare è questa donna, che io ho scelto a simbolo di tante altre donne. Guardatela, è sempre lei. Era una marchesa, figlia di un generale piemontese, si chiamava Margherita Incisa di Camerano. Guardate l'immagine che la vede in un tipico abito di fine Ottocento, una nobile donna seduta in una posa assolutamente convenzionale, come ci si aspettava che dovesse essere per le donne della novità del tempo.
da cui ci si aspettava ovviamente che si limitassero ai ruoli tradizionali di diventare nonni e madri. E ora guardatela a Fiume. A Fiume purtroppo la qualità della fotografia non è eccellente, ma non se ne trovano di migliori, diventa tenente. Tenente di un corpo, di una formazione che era chiamata la disperata, perché era costituita dai ragazzi più giovani, più inquieti nei confronti della disciplina, meno propensi ad essere inquadrati in ranghi tradizionali, ma lei li guida. Ottiene diversi ruoli, si sposerà tra l'altro con uno dei compagni poi in seconde nozze, appunto incontrati a Fiume. La sua vita direi che cambia in maniera radicale ed estrema. E mi sembra che queste due immagini, da questo punto di vista, siano estremamente chiare nel fotografare in maniera luminosa e davvero estremamente appunto lucida i cambiamenti. I cambiamenti, io ho parlato con persone le cui nonne erano state protagoniste di quella vicenda. Quelle donne non rientrarono più nei ranghi tradizionali. Se qualcuno di voi fosse interessato ad approfondire questo argomento, prima di dimenticarmene, vi segnalo una puntata che trovate comunque online, dedicata appunto a Fiume, dall'Inziana, della trasmissione La storia siamo noi, a cura di Giovanni Minoni, in cui troverete naturalmente interventi di storici estremamente interessanti da ascoltare, come Barbero e molti altri, e a me fu chiesto in quell'occasione, in quella trasmissione, di parlare della componente femminile delle imprese di Fiume. Per cui rinvio, se qualcuno di voi fosse interessato, a seguire quella trasmissione. Ma andiamo avanti. A Fiume verrà anche a questo punto, permettetemi di controllare perché devo stare attenta, vorrei assolutamente dare poi spazio anche alle vostre domande. A Fiume a questo punto, vi dicevo, arrivano i personaggi più vari e si redige anche una Costituzione che per molti aspetti sarà estremamente moderna, la Carta del Carnaro. La Carta del Carnaro viene redatta da Alceste De Andris, un sindacalista rivoluzionario già esule, era già stato cioè costretto a lasciare l'Italia, proveniva appunto dalle file del socialismo e del socialismo anarchico in realtà, e aveva organizzato molti scioperi agrari nella zona di Parma, nel Parmense. Viene qui chiamato appunto da D'Annunzio e assieme a D'Annunzio si occupa in realtà sostanzialmente dell'aspetto, se vogliamo, formale, linguistico della Costituzione, ma è Alceste De Andris che ne cura in buona parte il contenuto. Viene redatta una Costituzione che è assolutamente incredibile, considerando che siamo soltanto nel 1920. Pensate che viene previsto, il divorzio, già a Fiume era previsto. Si prevede una società su base multietnica, multiconfessionale, multiculturale. Nelle scuole si prevede una rappresentanza di studenti, cosa che in Italia verrà praticamente poi applicata e ottenuta, se non ricordo male, nel 1975, 77 forse con i decreti delegati. Rappresentanza di operai nelle fabbriche, che ce n'erano tante a Fiume, sull'edificio per esempio. E una grande importanza viene attribuita alle arti, a tutte le forme d'arte e soprattutto alla musica. Si prevede addirittura come dire, di assegnare l'arredo urbano ad una corporazione, per così dire, di edili. Oggi li definiremmo urbanisti probabilmente, che avrebbero dovuto rendere particolarmente belle, cioè vivibili, e quindi coerenti con dei criteri estetici, di qualità della vita, le città stesse. Veniva previsto un salario minimo, venivano previste alcune garanzie, venivano previste alcune forme di corporazioni, diremmo di sindacati, non come quelli fascisti però, di forma diversa. E tutto insieme quindi di elementi estremamente moderni ed estremamente nuovi, che fanno di questa carta una Costituzione davvero incredibile per i tempi. Nel frattempo, però, la situazione incomincia a degenerare, nel senso che l'Italia non vuole cedere.
non vuole cedere neanche, naturalmente, Wilson e gli altri potenti che siedono a Parigi ai trattati di pace. Fiume continua ad essere occupata dai legionari, dai nunziali, ma la situazione arriva ad una situazione di stallo. La città incomincia a soffrire enormemente anche dal punto di vista economico, anche perché è sottoposta ad un embargo, per cui i rifornimenti arrivano a singhiozzo, soprattutto grazie alla Croce Rossa. Molti bambini, pensate ragazzi, molti bambini e bambine vengono inviati in Italia e accolti da famiglie italiane perché scarseggia letteralmente il cibo. E quindi diverse famiglie italiane, soprattutto in Lombardia, soprattutto in alcune zone dell'Italia, si rendono disponibili, cosa che avverrà anche in altri momenti storici, per poter accogliere questi bambini e offrire loro le condizioni di sussistenza dignitose di cui questi piccoli chiaramente avevano bisogno. E nel frattempo a Francesco Saverio Nitti è succeduto Giuliano, che decide di accordarsi. Wilson stesso, state attenti, non intende cedere Fiume all'Italia. La questione sarebbe molto complessa. Tenete presente che secondo alcuni storici, comunque, dietro questa decisione di Wilson, questa resistenza di Wilson a cedere appunto all'Italia a Fiume, pare ci fossero anche forti interessi dei donatori americani. La questione quindi, come potete immaginare, è spinosa, complessa e piena di dettagli che andrebbero approfonditi e che purtroppo in questa ora non ho modo di approfondire con voi. Nel frattempo qui arriva anche Toscanini, per esempio. Arturo Toscanini, maestro che, eccolo qua, Toscanini Fiume, che terrà un grande concerto, non soltanto presso il teatro Fiumano, ma addirittura appena sceso dal treno, addirittura per le persone in maniera molto democratica, molto spontanea, molto, molto bella, molto generosa, per i fiumani e le fiumane che lo acclamano sulla strada. Toscanini, che tra l'altro da lì a non molto verrà picchiato dai fascisti perché si rifiuterà in seguito di eseguire l'inno fascista, giovinezza, e quindi un personaggio che taglierà, che lascerà l'Italia, che sceglierà l'esilio, che avrà rapporti estremamente complessi, una grande fedeltà, una grande coerenza alla propria dignità di uomo e di artista. Eppure arriva qui a Fiume in questo momento per sostenere la causa. E il governo italiano, tra l'altro, metterà a disposizione alcuni vagoni per la sua orchestra. Fiume arriva tra l'altro con la moglie Carla, con i figli, un personaggio che rende umano in qualche modo questa vicenda. Nel frattempo, vi dicevo però, a presiedere il governo italiano troviamo Giolitti. E Giolitti decide che è venuto il momento, siamo nel novembre del 1920, di dichiarare chiusa la partita, di mettere una fine a questa situazione che è diventata in qualche modo imbarazzante, perché l'inizio non cede, continua a dichiarare che rimarrà con i suoi legionari che sono andati, lo ripeto di nuovo, aumentando nel corso degli ultimi mesi, e che non lascerà la città. E dichiara quindi di voler tenere duro, mentre nel frattempo Giolitti decide di accordarsi con lo Stato dei croati, serbi e sloveni e ci si accorda affinché Fiume diventi uno Stato libero. A questo punto si decide di dare come dire, di decretare la fine dell'occupazione dannunziana della città e si decide per quello che è passato poi alla storia come il Natale di sangue. Di che cosa si tratta? Si tratta, ragazzi, è davvero qualcosa di abbastanza, per certi versi, nuovo, sconcertante, perché in fondo si tratta di italiani contro altri italiani. Si tratta appunto di attaccare l'esercito regolare italiano, attacca l'esercito composto da reparti irregolari, sempre italiani, di stanza a Fiume. Quale momento viene scelto? Viene scelto il Natale del 1920. Perché Natale? Perché naturalmente i giornali in quel momento non escono, non vengono pubblicati e si preferisce ovviamente che tutto questo avvenga lontano dai riflettori. Tutte le volte in cui si preferisce mantenere nell'ombra
un determinato evento di cui è preferibile che la maggioranza della popolazione non prenda piena consapevolezza, si tenta di spegnere naturalmente i riflettori, ed è quello che viene fatto. A questo punto una serie di corazzate, tra cui l'Andrea Doria, attraverso dei dispacci locali, vengono naturalmente inviate nel golfo antistante la città di Fiume, e sia da terra che da mare la città viene attaccata. Andiamo pure avanti con l'immagine. Questo è il Ceste De Andris ed è, come vi dicevo prima, l'autore della carta di Carnaro. Proseguiamo ancora. Questo è il 12 settembre 1920. Guardate quanto sono grandi, guardate l'assembramento, no? Parola a cui tristemente il momento che stiamo vivendo è già ovviamente abituato. Ecco, questo era lo stendardo che era stato predisposto e prescelto, quindi appunto da D'Annunzio, e questo è l'anniversario dell'arrivo a Fiume dei Legionari. Proseguiamo pure. Eccoci qua, e arriviamo al Natale di Santo. Questa è la corazzata Andrea Doria. È una delle corazzate di cui viene appunto decisa la posizione, di cui viene deciso l'intervento. A questo punto D'Annunzio fa predisporre delle... È strano, sembra di ritornare indietro, sembra di ritornare naturalmente ai tempi della guerra. Vengono predisposti dei punti di difesa nelle piazze, nelle vie di accesso alla città. Se non ricordo c'è ancora un'ultima immagine che ci permette di vedere uno di questi. Proseguiamo pure con la 12ª, eccolo qua, uno dei punti in cui ci si prepara a Fiume, anche semplicemente, lo vedete, attraverso le terrazze delle case. Molti altri di questi punti così, in qualche modo di difesa anche improvvisata, vengono affrontati appunto nelle vie cittadine. E si arriva allo scontro armato, ragazzi. Si arriva allo scontro armato e ci saranno alcune vittime, sia da parte dei legionari, sia da parte dell'esercito regolare. Un colpo di cannone viene sparato contro quel palazzo del governo che voi avete visto in una delle immagini precedenti, dal quale D'Annunzio appunto era solito tenere alcuni comizi affacciandosi alla popolazione, che in questo caso interveniva, si assemblava al di sotto del palazzo stesso. Un proiettile quindi viene lanciato al secondo piano, dove si trovava la camera da letto e lo studio di D'Annunzio, e D'Annunzio capisce che ormai non c'è più niente da fare. A questo punto la sua vicenda è arrivata alla fine. Cerca di accordarsi e chiede per i legionari che non vengano puniti, anzi più tardi alcuni di loro verranno anche premiati, verrà riconosciuto in qualche modo, non verranno comunque previste punizioni per questi soldati. E si arriva alla conclusione. Il Natale di sangue, sono trascorsi ormai 16 mesi, pone fine a questa avventura barra impresa fiumana. Io spero di essere riuscita, vediamo ragazzi, vediamo che ore sono e vediamo se riesco ad aggiungere qualche cosa. Io spero di essere riuscita a in qualche modo evocare per voi la complessità, le tante diverse sfumature di questa vicenda. Perché di questa vicenda assolutamente che cosa viene detto? Che apre semplicemente la porta al fascismo. Ora, sarebbe interessante capire che Mussolini arriva a Fiume, sostiene D'Annunzio, ma in realtà lo tradisce anche. Tradisce D'Annunzio nel momento in cui si accorda con Giolitti di non supportare più attraverso le pagine del suo giornale l'impresa fiumana, in cambio di alcuni naturalmente vantaggi di poter entrare a far parte di quel listone che gli permetterà poi di vincere, sostanzialmente di assumere quel ruolo di primo piano che poi gli permetterà naturalmente di diventare appunto il duce. I rapporti fra Mussolini e D'Annunzio sono in realtà rapporti estremamente complessi. E non dimentichiamoci che Mussolini temeva D'Annunzio. D'Annunzio, come vi dicevo, era al di là di tutto
un personaggio sicuramente controverso, ma di grande carisma. Era molto seguito e a lui guardavano moltissimi italiani. Quindi alla fine di questa vicenda Mussolini otterrà sostanzialmente per D'Annunzio di confinarlo, si tratterà naturalmente di un esilio dorato, in una villa che certamente è una villa spettacolare, enorme, lussuosa, raffinata, che è il Vittoriale sul lago di Garda, ma certamente questo è anche un modo per Mussolini per allontanare quello che lui ritiene un pericoloso competitor, un pericoloso avversario, o comunque qualcuno che avrebbe potuto in qualche modo fargli ombra. I rapporti tra i due personaggi sono quindi rapporti interessantissimi, su questo dovrei proseguire per ore perché ci sono aspetti del tradimento di Mussolini veramente incredibili e veramente interessanti. Però io mi fermo perché davvero ci terrei che questo non fosse soltanto un monologo, un webinar, una chiacchierata in cui avete ascoltato me, e so che i vostri tempi di attenzione poi non possiamo pretendere oltre, ma vorrei davvero che ci fossero da parte vostra domande o curiosità a cui sarei molto contenta di rispondere. Per cui adesso io lascio che voi elaboriate un po' queste informazioni e non esitiate, se possibile, a rivolgere domande, perché sarò ben contenta di rispondere alle vostre curiosità. Quindi per il momento io mi fermo e vediamo se in chat mi arrivano domande da parte vostra. Eccoci, buongiorno. È arrivata una prima domanda intanto. È lecito confrontare la conclusione dell'impresa Fiumana, Bagno di Sangue, e l'esperienza dell'occupazione nazifascista e la resistenza? Direi di no. Direi che in realtà la situazione è diversa per molti versi. E non dimentichiamoci che qui si tratta di una sola città, di un gruppo di uomini molto più ridotto naturalmente, di italiani contro italiani. Certo, in questo senso la resistenza e la Repubblica di Salò ci riporta ovviamente a italiani contro altri italiani, quindi in parte la correlazione ha un senso, non è assolutamente infondata. Le proporzioni però sono davvero profondamente diverse. E non dimentichiamoci che fin dall'inizio D'Annunzio viene considerato come un personaggio scomodo e in qualche modo, come dire, ribelle, imbarazzante per certi versi, anche dallo stesso governo italiano. Molto diversa è l'Italia e la fisionomia dell'Italia alla fine della Seconda Guerra Mondiale. La domanda però è interessante perché indubbiamente italiani contro italiani, situazione che non si verificava, pensiamoci, dal periodo dei comuni, ragazzi, dal 300, a cui assistiamo quindi alla fine dell'impresa Fiumana, certamente è qualcosa che ci può ricordare il momento del contrasto tra i repubblichini, quindi la Repubblica di Salò, e gli italiani che aderiscono invece naturalmente alla resistenza. Perciò grazie per la domanda, perché è una domanda sicuramente interessante. Vediamo, Alessandra, se ci sono anche altre domande nel frattempo. Aspettiamo un attimo che scrivano altre domande. Intanto questa era la prima. Intanto io guardo perché mi ero segnata alcuni appunti di cui mi ero detta mi devo assolutamente ricordare di parlare, ragazzi, di questo. No, aspettiamo per il momento le loro domande. Uno degli elementi più interessanti naturalmente di tutto questo è che non si era mai verificato prima, ragazzi, ovviamente, che un poeta si ponesse alla guida di uno Stato. Infatti ci fu chi definì tutto questo anche un'avventura di carattere letterario. Io credo che, come vi accennavo prima, D'Annunzio è stato un personaggio molto amato e molto odiato. Pensate che influenza talmente profondamente il modo di pensare, il modo di scrivere, il modo di
concepire perfino la vita ai suoi tempi, che si parlò per l'appunto di dannunzianesimo per un'intera epoca letteraria, ma non solo. E certamente però mai prima si era verificata l'evenienza in cui un poeta, un letterato con tutte le sue contraddizioni, con tutte le sue anche ingenuità in qualche modo, si ponesse alla testa, anzi, di un piccolo stato come questo, la reggenza del Carnato. Eccoci. Sì. Una seconda domanda. È vero che D'Annunzio era stato emarginato dalla politica da Mussolini per via della sua personalità carismatica? Sì, molto probabilmente sì. E come vi dicevo, ragazzi, i rapporti tra i due furono rapporti. Mussolini temeva la cosa di D'Annunzio. D'Annunzio si era già messo in vista durante la Grande Guerra, compiendo alcuni atti assolutamente eclatanti. Spesso D'Annunzio durante la Grande Guerra circolava con un fotografo. Da questo punto di vista era un uomo che aveva capito moltissimo della comunicazione di massa, di quella che era una società imperniata sull'immagine forte. Prima, non a caso, vi ho fatto l'esempio, vi ho fatto il paragone con un eventuale influencer. Quindi si era creato un'immagine assolutamente nota in Italia e all'estero, al punto che uno dei più grandi, pensate che Debussy aveva per esempio musicato una sua tragedia, quindi era molto noto in Francia, molto noto in tanti altri paesi europei. Mussolini quindi sapeva che D'Annunzio aveva un grande seguito in Italia e temeva che anche dopo questa vicenda avrebbe potuto porsi in qualche modo a capo di un eventuale partito politico. Pur non essendo più giovane, Mussolini aveva D'Annunzio aveva un seguito veramente importante di italiani che vedevano in lui un uomo comunque capace di assumere delle responsabilità e di dimostrare, come posso dire, piglio, carattere, carisma. Era sicuramente un personaggio che Mussolini temeva. Per cui certamente Mussolini si affrettò intanto a svenderlo. Secondo alcuni studi, pensate ragazzi che Mussolini, attraverso il suo giornale, aveva anche raccolto, attraverso delle sottoscrizioni, una grande quantità di denaro che veniva versata dalle comunità italiane all'estero, in particolare quella del Brasile, che avevano donato dei soldi per sostenere la causa di Fiume. Solo che in buona parte pare che questo denaro non arrivò fino ad D'Annunzio. Mussolini lo trattenne per finanziare in parte la marcia su Roma, sembra, e in parte addirittura invece le spedizioni punitive. Al termine di quel biennio rosso, non dimenticate che nel frattempo sullo sfondo, come vi dicevo, non dobbiamo dimenticare lo sfondo dell'Italia. L'Italia era attraversata da quell'ondata di rabbia, di livore, di frustrazione, di sofferenze reali di cui vi parlavo, per cui c'erano fenomeni di scioperi, picchette, occupazione delle fabbriche, occupazione delle terre. Quindi in tutto questo la reazione poi fascista, alla fine del biennio rosso, non tardò a farsi sentire. Una parte dei soldi che vennero versati dalle comunità italiane all'estero furono usate da Mussolini per finanziare le sue squadre di picchiatori. Quindi Mussolini che cosa imparò da D'Annunzio? Imparò il linguaggio politico soprattutto, il modo di parlare, il modo di rivolgersi alle masse, i discorsi tenuti dalla finestra di un palazzo, alcune parole chiave, l'importanza delle parole chiave degli slogan. Imparò la forma, ma nei contenuti quella reggenza del Carnaro fu qualcosa di assolutamente molto più complesso e molto più ampio di quello che poi sarebbe diventato il fascismo. Quindi la semplice equazione di occupazione di Fiume, esperienza che prevetta l'Italia nell'ambito del regime dittatoriale fascista, è a mio parere una etichetta semplificatoria che non tiene conto delle tante sfumature che invece questa vicenda manifestò.
spero ecco, di essere riuscita perlomeno a, come dire, a instillare il desiderio di andare un pochino più a fondo, di esplorare. Perché come vi dicevo all'inizio, ragazzi, quando vengono fornite risposte semplici a domande complesse, beh, quella cosa deve farci venire la curiosità intellettuale di esplorare, perché è lì che spesso, sapete, io ricordo con grande chiarezza che alla vostra età tendenzialmente si avverte un bisogno forte di leggere il mondo attraverso categorie semplici, bianco o nero, di qua il buono, di là ciò che è sbagliato, ciò che è cattivo, giusto e ingiusto, buono e sbagliato. Ma in realtà purtroppo molte volte le sfumature vanno colte ed è nelle sfumature che si nascondono i dettagli che ci permettono veramente di capire meglio le epoche storiche, che fanno di noi oggi anche quello che siamo, che definiscono, che hanno definito il nostro presente. Aspetto le vostre eventuali altre domande. Credo sì, ci sia molto da elaborare. Adesso stiamo aspettando un attimo che scrivano altre domande. In ogni caso, se volete farmele arrivare più avanti, in qualche modo, a me farà piacere comunque rispondervi, perché trovo che questa sia veramente una, ripeto, come vi ho accennato all'inizio, una vicenda che a lungo è stata compressa veramente in poche righe sui vostri manuali di storia e quindi semplificata e trattata in maniera poco approfondita per certi versi. Quindi vi invito davvero, ci sono ovviamente anche romanzi che sono stati scritti, ma vi invito ad esplorarla nel modo più profondo e meno banale che vi possa riuscire. Se avete qualche domanda vi invito a scriverla, visto che sono gli ultimi minuti adesso. Mi inserisco io con una domanda. Vai, Che succede al giapponese e alla marchesa? Allora, sul giapponese purtroppo non ti so rispondere, sulla marchesa invece sì. Quando io mi sono occupata di questa vicenda, pensate ragazzi, questo può anche essere interessante, una decina di anni fa, non si trovavano praticamente informazioni su di lei. Come spesso succede, la vicenda delle donne viene un pochino più facilmente accantonata. Oggi invece se voi cercate il nome di Margherita Incisa di Camerano, trovate informazioni. Si sposò con un uomo molto più giovane di lei e anche da questo punto di vista si può dire che in qualche modo le cose cambiarono le aspettative proprio.
Era stata, io ho letto tra l'altro, apro un breve inciso, Margherita Incisa di Camerale era stata una crocerossina durante la Grande Guerra e ha lasciato delle memorie, una memorialistica di guerra, alcuni diari di guerra, in cui la troviamo naturalmente condurre la tipica vita delle crocerossine, la vediamo allontanarsi da queste nostre terre dopo la rotta di Caporetto. È interessante come qui a Fiume la troviamo invece marciare con i suoi uomini, sottoporsi alle esercitazioni. Non che a me piaccia il militarismo, io mi sento lontanissima da quel mondo, però quello che sembra interessante è che in questo momento questa donna si avvicina ad un mondo che fino ad allora era stato naturalmente appannaggio esclusivo dei maschi. Quindi tornerà ad una vita in qualche modo normale, la troviamo però ancora di nuovo protagonista nella seconda guerra mondiale, se non ricordo male, ancora per occuparsi di feriti. Quindi una donna che non si è mai poi in seguito ritirata a una semplice vita di, appunto, di moglie e di madre. Ha continuato sempre a sentire come importante, come una sorta di imperativo etico personale, quello di spendersi anche per gli altri, di darsi da fare, di non richiudersi in un contesto familiare del tutto privato, personale, soggettivo. Ha continuato a far parte di una storia pubblica del nostro paese. E il marito, più giovane, che lei è sopravvissuto, ha cercato poi di raccogliere le informazioni che la riguardano e adesso si possono trovare finalmente appunto informazioni su di lei. Di questa donna parla anche Filippo Turati in una lettera alla sua compagna, Dana Kulishov, e purtroppo ne parla in termini moralistici, perché l'idea che delle donne arrivassero a Fiume con l'idea anche di combattere, comunque di far parte di corpi d'armata, di un esercito, in un contesto trasgressivo, ribelle come quello fiumano, sicuramente mise i brividi addosso a tanti ben pensanti del tempo. Spero di essere riuscita a rispondere, Francesco. Quindi una donna che in precedenza invece avevamo trovato amica di Alessandra Porro, di un'altra crocerossina, in una veste assolutamente tradizionale. Quindi ripeto, prima come donna, l'abbiamo vista appunto in quegli abiti tipicamente fino ottocenteschi, poi come crocerossina, si era diplomata infermiera a Padova nel 1909, e poi di nuovo nella seconda guerra mondiale impegnata in prima persona, ma una donna che seppe anche uscire un po' dai ranghi tradizionali, cosa che fu tipica di tante donne, mi sta raccontato, fiumane del tempo. Cioè molte fiumane non tornarono più, non si fermarono neanche a vivere a Fiume dopo questa vicenda. Molte di loro emigrarono verso l'Italia, molte verso Milano, diverse verso Trieste, un gruppetto verso Grado, formando un po' l'entourage del poeta Biagio Marini. Quindi donne che comunque non si accontentarono di tornare al mondo ante guerra e ante impresa fiumana. Sono molto dispiaciuta di non poter vedere i vostri visi, ragazzi, perché certamente il linguaggio corporeo mi manca tanto, probabilmente manca anche a voi, e quindi questo tipo di comunicazione è sicuramente mutilato, per tornare a una delle parole chiave di prima, di una sua componente essenziale. Ma io spero davvero che vi possa essere rimasta non tanto un insieme di notizie e di informazioni, ma la curiosità di andare a fondo e di proseguire con vostre letture personali, con vostre indagini, esplorazioni personali, perché veramente quel tormentato primo dopoguerra non fa altro, purtroppo così come venne affrontato, che predisporre le basi per la guerra che seguirà. Quindi quei famigerati trattati di pace di Versailles, che non seppero tenere comunque conto delle istanze che arrivavano da tanti piccoli popoli, tra cui anche quello di Fiume, quei trattati di pace non fecero altro veramente che predisporre le basi per un futuro conflitto ancora più devastante. Mi sono chiesta spesso come sarebbero andate le cose. Ecco, vi sottolineo questo elemento.
Per me in questa vicenda c'è un'ala minoritaria e ribelle, che è quella dei visionari, dei sognatori, dei ragazzi che avevano, come vi dicevo prima, poco più della vostra età quando raggiunsero il fiume. Quell'ala minoritaria che sognava un mondo nuovo, che sognava di poter incidere nel proprio mondo e di poter disegnare un futuro nuovo, ne uscì probabilmente sconfitta. Mi sono sempre chiesta che cosa sarebbe successo se avessero potuto questi ragazzi così giovani, così ancora visionari, idealisti, lasciare davvero un segno con la loro esperienza, anziché uscirne semplicemente sconfitti su quei treni che li riportarono vinti ormai verso un'Italia in cui comunque le cose non stavano andando bene, in cui molti di questi reduci non trovarono più la possibilità di reintegrarsi in maniera equilibrata e serena nella società civile. Attenti a quello stato d'animo di quei reduci, perché è giusto coglierne tutte le implicazioni quando studiate. Non dimenticate mai, ragazzi, quando studiate la storia, che per studiare la storia bisogna umanizzarla, cioè immaginare veramente i visi e i corpi di chi visse i contraccolpi di quella storia, le conseguenze, i drammi, i grandi eventi sulle proprie vite, sui propri corpi, che ne uscirono spesso devastati. Io aspetto ancora per vedere se a qualcuno di voi, parlando ancora un po' insieme, è nato qualche altro interrogativo, qualche altra curiosità. No, al momento non leggo altre domande, almeno da qua dalla chat. Allora io sto naturalmente a voi, Alessandra, e immagino che Francesco voglia forse poi chiudere con qualche osservazione finale. Sì, stavo pensando a questa ultima cosa che dicevi, mi stavo chiedendo come la vicenda del Covid ci lascerà mutilati, e se noi di cosa e cosa riusciremo a fare invece per recuperare quella mutilazione, o forse se la supereremo grazie a una reazione che forse ci sarà quando potremo ritornare a fare quello che non possiamo fare adesso. Non so, come la pensi? Nonostante tutto, nonostante il fatto che credo siamo tutti un pochino provati dopo quasi un anno di tutto questo, io sono ottimista. Sono ottimista, ma per un motivo molto semplice, che leggendo proprio le riflessioni dei miei ragazzi, abbiamo appena costruito con i ragazzi, per esempio, a scuola, un alfabeto sentimentale al tempo del Covid. Per ogni singola lettera A, i ragazzi hanno scelto, votato, selezionato, è uscita l'ansia, per esempio. Per la B è uscita bellezza, e via discorrendo. E riflettendo su di loro, io trovo che soprattutto le nuove generazioni, i ragazzi che dovranno, che forse sono i più provati, ma sono anche i più reattivi, i più ricchi di energie, nel giro di qualche mese, secondo me, sprigioneranno una vitalità, un ottimismo, un desiderio di recuperare che ci lasceranno, nonostante tutto io credo che ci lasceranno a bocca aperta. Cioè, bene o male, usciamo da un periodo difficile, da un periodo che psicologicamente ci ha veramente messo in ginocchio, ma tutto sommato la situazione non è comunque paragonabile alla situazione di un dopoguerra. Nonostante, ecco, si ricorra, lo dico perché spesso si ricorre a questa metafora, no? Le metafore a cui ricorriamo più frequentemente sono quelle sportive e quelle legate alla guerra. Io dico sempre che il linguaggio ha un peso, le parole hanno un peso, devono pensarci bene, perché i mutilati della guerra, i ragazzi che uscivano da quella guerra e per i quali venne inventato l'elettroshock, per dire, perché non riuscivano più a dormire senza essere risvegliati da incubi devastanti, non riuscivano più a vivere una loro vita di relazioni. Voglio dire, gli incubi di 4 anni di quel genere sono comunque, ragazzi, ricordatelo, non paragonabili alla pur difficile e devastante situazione di disagio psicologico che abbiamo vissuto noi negli ultimi mesi. Quindi, nonostante tutto, Francesco, io mi sento di dire, dai, credo che potremmo essere ottimisti, la campagna di vaccinazione procede e io spero che siamo vicini davvero alla luce, no? Siamo dalla parte giusta di questo tunnel, mi auguro proprio che sarà così. Sarebbe bello sentire qualche ragazzo su questo, però mi rendo conto, se qualcuno di voi vuole far sentire la sua voce, ragazzi, noi saremo più che contenti.
di sentire che cosa ne pensate. Però so che rompere il ghiaccio è sempre la cosa più difficile e farlo a distanza non è detto che semplifichi le cose, per cui mi rendo conto che È uno strumento che non aiuta, senz'altro. Per certi versi non aiuta, è vero. Perché siamo abituati a lavorare dal vivo. Ci manca tantissimo, sì. perché appunto i visi parlano, no? Sì, infatti. Da questo punto di vista, questo tipo di dialogo è mutilato proprio dell'interlocutore, ma proprio del suo linguaggio corporeo, qualche cosa è qualcosa di estremamente frustrante. Ovviamente anche se volesse intervenire qualche insegnante, siamo ben contenti di avviare un dialogo anche con chi volesse farci arrivare una sua riflessione a conclusione di questa chiacchierata insieme. Una delle domande era di un insegnante, lo riconosco, l'altra non potrebbe essere di una studentessa. Ma io direi che il tempo, diciamo, se c'è ancora qualche in zona Cesarini, un'ultima domanda, guardo la chat, ma direi che il tempo è terminato. E quindi grazie a tutti, grazie a Antonella Sbuels per il tuo intervento, anche il tuo con suggestioni e interessanti spunti di approfondimento, direi che era l'obiettivo poi di queste conferenze. Un grazie agli insegnanti, agli studenti, alla società Antract che ha curato il supporto tecnico. Questa conferenza è stata registrata e sarà pubblicata sul canale di YouTube di Teatro Club Udine per essere visionata nuovamente dai partecipanti di oggi e da quelle classi che non hanno potuto collegarsi in diretta. Prossimi appuntamenti: lunedì 8 febbraio con l'ultima conferenza del progetto Ragazzi in Piazza, relatrice Raffaella Sgubin, e infine mercoledì 10 febbraio per il progetto La vita al tempo del Covid con Massimo Recalcati. Buona vita a tutti in questo tempo di Covid. Grazie Francesco e grazie a tutti per l'ascolto. Buona giornata.